questo video vi diamo alcuni consigli per una buona terapia CPAP. Anzitutto una premessa: come riportato sul manuale, i dispositivi, i caschi, devono essere utilizzati solo da personale medico o infermieristico addestrato ed è importante che il paziente venga costantemente controllato durante tutta la terapia CPAP. Ormai è appurato che con i caschi è possibile effettuare delle terapie CPAP più efficaci rispetto a quello che si può fare con la maschera e soprattutto è possibile fare terapie CPAP più prolungate nel tempo rispetto alla maschera e con meno discomfort per il paziente. È importante però avere alcuni accorgimenti per effettuare una buona terapia CPAP e soprattutto una terapia di successo. Anzitutto occupiamoci del flusso. Il flusso che viene immesso nel casco deve essere sufficientemente elevato per evitare il fenomeno cosiddetto di rebreathing, ossia il respiro della CO2 stessa del paziente e quindi un flusso adeguato per permettere il lavaggio della CO2. Vari studi internazionali hanno dimostrato che questo flusso deve essere di almeno 40 o meglio 50 litri al minuto. È stato inoltre evidenziato che i ventilatori generalmente non sono adeguati per garantire questi flussi. Di solito il ventilatore fornisce un flusso per mantenere la pressione impostata all'interno del casco, ma una volta raggiunta il flusso scende, quindi non si ha un flusso costante sufficiente per lavare la CO2. Dunque, come garantire questi elevati flussi necessari nelle terapie CPAP? Negli anni passati soprattutto si utilizzavano delle scatole di aria compressa e ossigeno in modo da garantire la miscela di aria e ossigeno dei flussi appunto di 40-50 litri al minuto. Hanno però un grosso limite, cioè necessitano di aria compressa e quindi non possono essere utilizzati in tutti quei reparti dove non è disponibile l'aria compressa. Ecco che quindi negli anni si sono diffusi altri dispositivi come questo che propone Harrold, cioè dei dispositivi ad effetto Venturi, quindi dei dispositivi che non necessitano di aria compressa. Harrold propone il generatore Venturi 9293/D. È un generatore molto efficiente che permette di erogare flussi fino a 180 litri al minuto. È un dispositivo semplice e senza parti elettriche ed elettroniche, per cui è di facile manutenzione. È un dispositivo semplice da utilizzare e può essere utilizzato anche al di fuori delle terapie intensive, per esempio le UTIC, le medicine, le pneumologie. È dotato di manometro integrato e non necessita di aria compressa, quindi trova la possibilità di essere utilizzato veramente in tutti i reparti. Selezionando la portata di ossigeno desiderato sul flussometro principale, il generatore preleva dall'ambiente una certa quantità d'aria che, sommandosi al flusso di ossigeno, determina il flusso al paziente, che può essere regolato fino a 180 litri al minuto. Agendo sul secondo flussimetro è possibile poi regolare la FiO2 dal 30% al 100%. Si consiglia di mettere un filtro nella linea di ingresso per preservare il dispositivo dalla polvere. Da apposite tabelle fornite da Harrold è possibile conoscere il flusso erogato e la FiO2. Il generatore è disponibile con vari attacchi per il collegamento all'impianto di ossigeno, da specificare al momento dell'acquisto, per esempio AFNOR SIO oppure UNI. La frazione di ossigeno può essere ricavata dalle tabelle, ma specialmente durante i primi utilizzi è opportuno avere a disposizione un ossimetro. Per ridurre il rumore, che durante le terapie CPAP è effettivamente elevato, una cosa molto importante è quella di utilizzare dei tubi lisci all'interno e non i semplici tubi, quelli molto economici in polietilene, che essendo corrugati all'interno aumentano la turbolenza e quindi aumentano ancora di più il rumore. Un'altra cosa che si può fare è quella di utilizzare dei filtri EPA, dei normali filtri, che vengono messi nella linea di ingresso e che permettono di linearizzare il flusso e quindi ridurre il rumore.
Infine, in alcuni casi è possibile pensare anche di utilizzare dei semplici auricolari da porre sul paziente. Riguardo alla necessità di umidificare l'aria del casco, va detto che con FiO2 non troppo elevate, tipicamente sotto il 60%, e con sistemi Venturi, usando parecchia aria ambiente non è necessario intervenire per umidificare. Qualora si usasse aria compressa oppure FiO2 molto elevate, si può pensare di umidificare, ma con dispositivi adatti agli altri flussi e comunque tenendo la temperatura non troppo alta, per evitare fenomeni di condensa sulle pareti del casco. Infine 2 parole sul fissaggio. Soprattutto per terapie prolungate ci potrebbero essere dei problemi di decubito sotto le ascelle del paziente. Harold propone alcune soluzioni. Anzitutto i caschi con collare in silicone che non necessitano di tirare eccessivamente le bretelle. Le bretelle di Harold sono costituite da una fibra ipoallergenica e antistatica per ridurre al minimo problemi di decubito. Nei caschi in silicone, introducendo l'apposito cuscino opzionale, è possibile il fissaggio anche senza bretelle e quindi all'occorrenza le bretelle possono essere tolte. Questi dunque sono tutti i componenti necessari per una corretta terapia CPAP. Il casco, un tubo liscio all'interno, la valvola PEP, 1 o 2 filtri, un ossimetro, un generatore di flusso Venturi e i tappi auricolari.